Perché se loro, altri, se loro, non avranno, se loro, per mila, diciamo per non so, un motivo Vorrei parlare sempre della situazione sconce della mia televisione Mi vengono sputati in faccia solo scandali, di cazzate sempre saturi E tu mi dici che mi devo stare calmo, e tu mi dici di mettermi in salto Ma poi mi preghi di guardare amici, e arrivi al punto che non sai che dici Tra l'isola della tentazione, iene striscia a specchio della nazione Dovrei distruggerti per stare libero, la cosa all'avanguardia ormai è il televideo E allora me ne starò zitto, alla faccia di chi riga dritto E allora me ne starò zitto, alla faccia di chi riga dritto Alla faccia di chi riga dritto